oggi giornatona perché è arrivato un paccone enorme pieno di fumetti, saranno un centinaio, forse anche di più, cioè sono tutti fumetti che arrivano da clienti che devono essere puliti, sistemati e pressati per poi essere mandati a gradare. Gradati da EGC ovviamente. Per chi non lo sapesse mi occupo anche di pulire i fumetti, pressarli, togliere tutte quante le macchie e renderli belli per ottenere così un punteggio più alto quando li mandiamo a gradare dalla nostra casa di gradazione preferita. Che potrebbe essere qualsiasi casa di gradazione, Beckett, CGC o EGC. Ma come vi dicevo è un pacco veramente enorme. Più di 100? Non lo so, li vediamo insieme. Apriamo il pacco, li metto sul tavolino e... no, non li giudichiamo, li guardiamo e basta. Con il metodo guarda e taci. Perché sì, perché le chiacchiere non servono a niente quando hai davanti a te così tanta bellezza. Via!
che spettacolo! Beh, adesso non mi resta altro che darci un occhio più nel dettaglio e poi sistemarli e infine inviarli alla casa di gradazione. Questo è l'ultimo spam che ho sistemato. Se volete informazioni sulla sistemazione e la pulizia, sistemazione per brutto, sì, neanche restauro. Sul press and clean, sì, press and clean, una bella pulizia del fumetto, la pressatura, in modo che possano tutti ricevere un voto altino come questo bellissimo spawn. Ragazzi, vi ringrazio per aver visto questo bel video, ringrazio chi mi ha mandato tutti quanti questi bei fumetti e ringrazio la casa di gradazione, sempre in questo caso EGC, e ringrazio tutti quanti voi che mi state guardando se non vi ho ringraziati prima. Una buona giornata, ciao e alla prossima!